Cucero! Cucero all'erroa melenne, cucero! E' già un pezzo di xiccio, parola d'onore! 200 kg di xiccio, parola d'onore! Era sicca proprio la roba, il paglione che ci passava 200 kg! Cucero, quanto è bello xiccio, cucero! Parola d'onore, parola d'onore! Ci mette questi fogli e dà un po' a cambero maranato, cucero! E' va tutta questa ammalata bella racca quando si... Quando si mangia, quando si mangia! Ma che bello, ma che bello! Quando si mangia la boccazza, cucero! E' quando... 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 quando si mangia la boccazza! E' sentita! Mamma! Mazzucero! Mazzucero! Cucero! Ah, che bello! Poi quando ti fai a me! Si asciuga! E tu ci sputano! E tu! Mazzucero! Bittà riuscate! Buttano la miseria! Mi scurri i palloni! Mazzucero! Che cos'è?! Buttano la miseria! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info